Il dottor Croce, Giovanni Migliorisi, che è consigliere regionale, o perlomeno qui interviene come consigliere regionale della Federazione Siciliana della Caccia. Dall'altra parte, il dottor Gaetano Abela, che fa parte della Lega dell'Ambiente. E vengono fatte dalle lobby dei cacciatori, non intendo il cacciatore nel senso della persona che va a cacciare, ma delle fabbriche delle armi, perché degli abbigliamenti per la caccia, diciamo, per la caccia costano molti soldi, del munizionamento e così via. E dico, se ne parla poco perché c'è questa pressione, diciamo, economica. Ora ammettiamo che il referendum sia ritenuto dopo il 3 di giugno valido, cioè ammettiamo che si arrivi a raggiungere il risultato del 51% dei voti per il voti per il referendum. Dei votanti. Che cosa succederà? La caccia verrà abolita oppure no? Ovviamente il Parlamento, che c'è già una legge in proposizione, manderà avanti questa legge e la caccia non verrà abolita. Abbiamo Marcella che ci farà ascoltare Sera d'Agosto. Prima volevo dire che questa canzone è stata scritta da mio fratello Claudio. E lui aveva formato un gruppo così di cantanti, però non hanno avuto modo di farsi conoscere e vorrei farne il nome. Sono Maurizio Nero, Maurizio Antoci, mio cugino Giacomo Giancarlo e basta. E appunto voglio salutare mentre canto questa canzone. Accendi quel fuoco e cantiamo un po'. Il mare risuona i vecchi motivi di un anno fa. La sabbia è tiepida di una giornata di mezzo agosto, passato ormai. Giri a tracollo la chitarra in mano e la libertà. Tu con l'orecchio sporgente, col tuo ritmo invadente. Quella voce bassa, la chitarra accordata ad una poesia. Non credevi che quella sera d'agosto servisse anche a te. Il sole cala e il fuoco emana folletti di fumo. Uno sguardo triste, due innamorati ed una poesia. La sabbia è tiepida. Canzone, un nuovo tramonto e un'altra marea. La sabbia è tiepida di una giornata di mezzo agosto, passato ormai. Un'altra canzone, un nuovo tramonto e un'altra marea. Sentiamo un poco. Sentiamo a voi, signori, a voi Don Carmenu. Ci punta. Perciò, tu risurura era un appassionato remotura. Quando uno ne veria, mi inzupazzo in una scia. Mi si testa a travagliare per magna sorda insommolare. Quando tutto decidio, do negoziante a daffenio. S'accattà un motorino e s'ennio opelarino. Opelarino s'anvestio e ospedale a daffenio. Un basciarra a mezzo busto e de curre pesso gusto. Quando fuga lo sfasciarro, di non curro raccomannarro. Ido e a peprescia di scappare e sopra una moda ad avaccare. Era una moda senza frena e suo buttarro caserena. Un basciarro che rupiere, carrosata era infermiere. Ci fece una visita parenti e amici e ci contava a tutti come capici. Ci pareva una moda buona. Mette in moto, accelera e suona. Quando pigliavo velocità, c'è che frena e non c'è n'ha. Ospedale, che non uscivo una picciotta che ci piaceva. Ci mannava un parente so e ci risse un uco. Risabito, già si rizzito
e di rumine che non sci un rescimonito. Oggina ma sa buttavo e da rinza sa scordavo. Quando solo si trovava a mezza asciata, s'arrurdavo subito la fidanzata, s'anfalavo per cercarla, scippavo un gauci a uso palla. Hai stato a stessa zita canescia, battinne cosa tinta, non so cosa per mia. Io, per scordarsi sta pataccata, subito fece una trapensata. S'accattava una 500 e corria troppo lento. Quando fu co tamponarro, sbatti la testa e su buttarro. Stesso buono un'altra volta, se aspetta, che non mi è scritta a pinna di una volta, co calamaio. Se veniva a 500 per accattarsi un'altra volta, fu fermato poco letto rosa zio, prima che da finire da un'altra bio. O zio su portava a America e zio contento, salvando la sicura tanti altri incidenti. Ma una notizia che l'America non arruava, dice che l'entrattore salutava. Miracolo di Dio come non mosse, arruava caucca in terra e quattro riente perse. Ora dice che per non ci fare virre e senza motore, ho sapito un buttare un povero tore, da un mosco lontano, a tagliare legna e a mutare l'oceano. Chi sarà tu sola? Fenè. La signora è proprio sbambazzata e risate. Naturalmente naturalmente forse io cerco l'italiano, cerco il verbo, che non ce n'è verbo, questa è rima libera. La nebbia, quindi, è una canzone che ho scritto nell'inverno dell'89, giustamente con la nebbia. Ma la nebbia in effetti sono tutti quei problemi e quei dubbi e tante altre cose che vengono ad una certa età. E sono appunto le insicurezze che danno una certa età, cioè l'età dei giovani, di noi giovani. La nebbia. Lascia che la nebbia vada via. Questo paesaggio difficile da decifrare. Aspetta che la nebbia si disperda un po'. Da questo luogo difficile anche da immaginare. Questa nebbia può nascondere sorrisi e gesti importanti da vivere. Questa nebbia può uccidere momenti che non torneranno più. Questo silenzio immobile, questo silenzio impossibile da digerire. Brucia attimi e pensieri, lascia fumo inutile, è meglio non sprecare il tempo, è meglio non buttarlo via, meglio vivere il momento senza nebbie. Tutto migliorerà. Questa nebbia può nascondere sorrisi e gesti importanti da vivere. Questa nebbia può uccidere momenti che non torneranno più. Questo silenzio immobile, questo silenzio impossibile da digerire. Brucia attimi e pensieri, lascia fumo inutile, è
meglio non sprecare il tempo, è meglio non buttarlo via, meglio vivere il momento. Senza nebbie tutto migliorerà. Questa nebbia può nascondere, questa nebbia può uccidere, questa nebbia sarai tu a portarla via. È come un sogno che finirà.